Terra 1, terra 2, food job Nooo, ti è tirato del culo, calmate È in casa È venerdì, ragazzi, per le 18 abbiamo l'aperitivo Ma però non pensavo accettarsi subito, cavolo, ci sta, buono, buono Ragazzi, ben ritrovati sul mio canale, io sono Ber Ragazzi, oggi una partita molto chill, comune, era da un po' che non giocavamo insieme Abbiamo fatto una serata a fare qualche game C'era anche la sua ragazza, lo sentirete perché ho una certa parlo anche con lei durante la partita Quindi comunque è molto divertente, ecco, ma ne approfitto per farvi vedere, come al solito, Surfshark Ed eccoci qua, ragazzi, questa è la schermata che troverete cliccando nel link in descrizione È un servizio di VPN, ora lo so che ci saranno alcuni che scriveranno per codi qua Di l'altra, ci collabora, non per codi, neanche la uso, quindi non me ne frega niente Però molte persone lo utilizzano per lavoro, è uno dei migliori servizi VPN al mondo E avete l'83% di sconto con il mio codice, ovviamente, ragazzi, più tre mesi, tra l'altro Ovviamente sui due anni, perché è ovvio che non fanno l'83% sul mese Perché se no sarebbe assurdo Qua potete trovare una tabella, ragazzi, dove vengono comparate, diciamo, i servizi VPN più famosi E ovviamente loro faranno vedere i loro punti forti, ragazzi, anche qua è ovvio, non è inutile che ve lo dica Nulla, io vi lascio il link in descrizione Se vi va, ecco qua tra l'altro sono tutti i servizi che vi offrono Se vi va potete passare, cliccate E niente, per il resto, ragazzi, io, come al solito, vi ringrazio per il supporto Vi lascio al video Questo è il loro sito Passate, mi raccomando, dal Berone è tutto Buona visione Ma, ma, frugioi, bro, frugioi Food job Food job No Food job Food job Food job Food job No Food job Food job No No, no, ragazzi, ragazzi, il piedino curioso Piedino curioso Farò anche un bel milkshake, vuoi proprio di cagarmi addosso stasera Sì, sì, proprio, tu lo ordini e quello che te lo consiglio Si fa, buona cagata Vai cagarmi addosso dopo le 23 in teoria Tra le 22, c'è proprio l'orario stimato anche su Deliveroo E tra le 22, le 50 e le 23, le 05 dovrei cagarmi addosso Oh, cazzo, un bel rione fa le piccole Oh, ma c'è uno qua, ma che cazzo Ma mi dava il nome tuo, ragazzi Eh sì, era davanti, non l'ho neanche visto Ma il Ray Krent È lui No, scherzo, non era Anche perché da come mi ha challengeato, guarda, ti assicuro che non era Ray Krent Esatto, era Ray Krent Faye Krent Tieni qua, c'era le corazze No, ma è troppo bello che c'era il nome tuo, bro Dovrebbero fare che se c'è un nemico scompare il nome dell'amico Eh, ma il nemico del mio nemico è il mio amico C'è uno qua C'è Ah, ragazzi, ma non mi parla Ma dai, raga, ma dai Perché se ti stavo per fare C'è uno là, è morto L'hai fatto, bro? No, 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 mi fanno cazzo Questo è un doppio Sono circondato Ma sono due team No, bravo Ancora Faye Krent Oddio, c'è Giulia sotto la casa mia Niente È un cheater, è un cheater, è un cheater Oddio, ma c'è Giulia qua Aspetta, gli devo aprire Scusa, eh, berro È arrivata la mia dolce metà È arrivata la dolce metà È la Giulia Onas È la Giulia Onas Grande, Giulia Onas Poi metto pure il cuffio così che ci puoi parlare pure tu Vai, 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 vai Grazie, Barry No, non ci credo C'era la tua Non ci voglio credere È risuccessa sta roba, eh C'era la tua freccia sopra Non ci credo Oh, mai C'è un altro Senti, vero, si è incazzata È incazzata? Mamma mia Ma voi, io non ti faccio mangiare Come non mi fai mangiamo? No, non lo mangio solo io Ma, amore Guarda Ecco Senti, io vado a riscaldare qualcosa Ma tu hai mangiato? No Ma mi sa che l'ho sopra, Simon E vorrei restarti Se non fosse marcato a vista da ogni lato Quel coso di Ci provo, Mune, per te Verrò, sta incazzata È incazzata? Una iena, lo sento dalla voce Oh, ma mi sono mangiato No, ma mi sono mangiato due patatine Oh, ma che me sta passando? Sono un cazzo Oh, ma questi termini, oh Mamma mia Ma devo riscaldare il microonde, va bene Ok, sì Va bene, amore Dall'altra parte, Barry Dal tetto, dal tetto Verrò, qua io sto a rischiare un linciaggio Aspettate Ma c'è un altro qua, Berrone Ma c'è un altro sotto Ma stiamo a scherzare Oh C'chibe qua, mi ha ucciso Dovrebbero arrivare Sì, attento, Barry Rimaci, però, te li fai Sei un becco, vedi, vedi Guarda qua, guarda qua Ma che cazzo di arm è? Quanto è lento Ok, qua C'è c'chibe qua sotto Posso restare, sì Attento, però Dai, Sonic Boom Quell'altro, Berrone Quindi è incazzata? Sì, perché mi ha portato da mangiare Molto a mettere il microonde Cioè, mi ha detto già stasera C'è Tentation Island, però Ma Tentation Island Ma che è Tentation Island? C'è Tentation Island Perché, lo sai perché? Perché è Tentation Island Me l'hai in bacio? No Mamma mia, pare mi madre o? È incazzata parecchio La sento, in questi casi Fai finta di niente Non fidati Non incrociare lo sguardo Deve far finta di niente Non fidati Ah, mo, c'è il forno Forno? Ma che mi avete rincatato il forno? Il microonde, nei secondi È incazzato, no? Eh, ma non Mi sa che non funziona Mo ci penso io, dai Un attimo solo Che Barry Vabbè, puoi parlare con Barry Però non è educazione Ciao, Barry No, ci devi parlare Giulia Onas Tu penso, vai, parlaci Parla con la chat Mentre lui ci provare Non so, c'ho una fame pazzesca Eh, cosa stai mangiando? Ciao, ciao Giulia Come stai? Ciao ragazzi Vorrei mangiare almeno il panino caldo Almeno caldo Adesso ti dico il moon Mi sembra abbastanza È molto spaventato, eh Molto spaventato il moon Perché è spaventato? È spaventato perché vede Percepisce che c'è C'è un po' di tensione C'è tensione nell'aria Ah, vabbè ragazzi No, ma fai bene Fai bene, minchia Baccattalo bene, eh Ragazzi, ci sono Sono due giorni Che sta a casa da solo No, forse ho di più Ci stanno ancora Le tazzine da pulire E avevo detto Domenica Ieri Niente Vabbè Io non glielo pulisco Devo farla da solo Sì, che non l'ho acceso Ma quando l'ho messo Sapete? No, non l'ho messa niente Aspetta, fatemi dire una cosa Sapete perché non funzionava Caro Barry? Sapete perché? Perché secondo Giulia E ancora gli elettrodomestici Funzionano senza spina attaccata Ma io che ne so Ah, no, infatti E no Ce l'ho da davanti Una spina grossa così Vareva una palla Eh, fai Lo va Ma come faccio? Quanto metto? I gradi? Oh mio Dio 2000 gradi per un minuto Oh, sentendo dal culo Calma te Stam bisticciando Per finta No, no, no Ma che? Per finta Per finta Perché c'ha fame C'ha fame Io ho detto così Almeno Ci sta Ci sta Eh, venerdì raga Venerdì per le 18 Abbiamo l'aperitivo Ma però non pensavo Accettasse subito Cavolo, ci sta Buono, buono Ho detto così Mazza, c'è stata bro Vabbè, vabbè Ma se tiene avanti Pibro, mica Mica è scema Esattamente Porco tu Ci stanno Quattro tazzini di caffè E due piatti Mi sta a fa storia Mi sta Oh Ciao liberi Guarda, guarda, guarda Vai Eh, facile Ho trancato Un colpo Manca uno, manca uno Bro, si muove tutto strano Preso, guardo A posto, a posto Comunque c'avevo le colpi al contrario Ecco perché Sentivo tutto lo spazio Eh, quando hanno fame Sono tosse da gestire Mamma mia Mi si avvola pure Munizione a me, bro Eh, ne ho otto C'è uno qua, però Arrivo Ho ucciso Ah, davanti te L'altro sopra Sono io qua Ma in casa Yeeeh Guarda quanto è più contenta Amo queste magna Ti asetti Bro, si spurchiamo qua? Se spurchiamo qua I fanatic ci manderanno Un altro coso Ok C'è un altro sopra Fatto fatto Beh, non è fatto Bravo, bravissimo Bravo, bravissimo Beh, bravissimo Possiamo provare ad avvinchiarli Questi bastardi Provo a salire da dietro Aspetta, berlo Se mi dè un secondo Eh, io sto giuro Guardatelo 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 Arrivo, berone, berone Arrivo Terra 1 Terra 2 Terra 2 Terra 2 Bravo, bravo, bravo L'araccio un altro due qua Mezzi crackati Sto stendo a sinist Ho fatto altro, però Trofè da dietro Manca l'ultimo Ma questi hanno messo poco la ciambella Vedi, di più Minchia, a questi Non ci ha capito qualcosa Da sto fight No Ha iniziato a sparare E a una certa Sono morti tutti Finito il fight Ma ne manca ancora uno Secondo me Mi manca uno, sì, sì, sì Secondo me ci avevano da stanare Ah, no, aspetta Però c'è un loot qua No, secondo me sono morti allora Sono morti tutti Ok, ok Eh, ce ne sono Quattro molto vicini Dubito che Flicchettino pazzo Se voglio, eh Ma che significa? Ma che cazzo significa Detentionale Lu Sai come si chiama il mio rider? Il mio rider si chiama Iulia No, no, aiuta Me lo faccio due No, ma in realtà Non l'ha settato per niente Iakasovic Quindi in realtà È un root Sicuramente sei venuto Incazzata perché Pippo non c'è stato disfatto Grazie mille Stavo qua su Berro, ti rimangi, eh Berro Qual è il tuo secondo nome? Qual è? Il mio secondo nome è Mangio Calco due Non sai il mio qual è? Tutto, mangio tutto Sono morto Bravo Moon Hipfire, hipfire Oh, raga Ma sto coso qua? Voi siete team McChicken O i Christie Stai sentimelo No, io McChicken Di brutto McChicken Barry dice McChicken Di brutto McChicken Addirittura Eh, ma guarda che Barry Non scherza lui Ma io sono giù pesante, cazzo Le cose vanno fatte bene Barry ci ha invitato a mangiare caviale E ovviamente a scrocco, eh Sì, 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 sì Oh, è qua sopra, guarda Bravo No, la sua ha scammata questo Non l'ho ucciso È dentro uno Il big match è tanto uno Saranno anni, anni, anni Ma vincere la venita Ho ucciso, però Sì, uno, ma non è il tuo, mi sa No, però il mio me la metto da chi Perché me la metto da chi? Ah, ok, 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 ok Questa qua se la vinciamo, però Eh, Federico ha faltito che il bette Ma il Barry vincono una partita incredibile Giulia arrabbiatissima, tipo Che cazzate così Sì, sì Porco due Ma tu, guarda qua Moon Oh, Dio mio Oh, mio, Berro Uno sopra È scelto sotto Verro, verro Questi si fanno tutti Arrivo, c'è uno davanti Anche Che bello quando è così di spalle Che ha una free kill Madonna Che quello Uno dietro Dovrei riuscire a morire Ok, sono morto Sì, sì, sì All respawn Cioè, Moon è che si mangia le patatine E si pulisce con la mano sulla maglietta Chi c'è che lo dice? Sta pulire le mani sulla maglietta Ma non è vero Ma chi c'è che questo Fugilane Una bella grattata di ano E via Vai, arrivo Barry, qua dentro c'è uno Mezzo sconocchiato, eh Sopra Anche sotto, mezza No, sotto, sopra Ovunque, Moon Ovunque Lasciami indietro, Moon Non pensare a me Lasciami indietro Ne è uno sopra Ne è ancora uno sopra Chiusi in base Ce l'ho da sopra, vero, Berro? Sì Ce l'ho avuto In realtà ne è anche uno in casa Non so se l'hai ammazzato quello lì, eh L'hanno fatto, l'hanno fatto, l'hanno fatto, Berro Di resto, di resto, sono matto Sono matto Sono matto Non è vero Grazie Ma io mi lavo da sola, bella Ma con chi stai a parlare, oh Ma il cicchino è da cessare, oh A destra, Berro Ok, li vedo Da pomps, zona pomps Vogliamo andare tutta a sinistra? Andiamo tutta a sinistra? Sì, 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 sì C'è un cicchino qua nascosto, eh Eh, ma c'ho l'RPD e il VLK incendiario Che ovviamente dopo questa verità toglierò Perché è una merda Ma come una reaction a tentazione, non si può Mi sto girando, eh Ho fatto un altro team, ho fatto Un 2v3 3x2, 3x2 Sono quelli di pomps Li vedo qua? Eh, esatto, sono lì, sì No, c'è un cicchino sopra Che cazzo è sta roba? No Grazie, quanto? No Ok, siamo messi di merda, allora Proviamo a girare basso Proviamo a dividerci Cioè, se stiamo vicini siamo morti Sì, sì, sì Dividiamoci Due di vita in tre Non lo vedo Dove cazzo è? Non lo vedo Ah, ok È lontanissimo Difficile, amor È il muretto di pompieri Ma un edificio della madonna Uno lo vedo, uno lo vedo Uno lo vedo Ma se riesco a strisciare come un verme No, mi animo Mi animo Adesso, adesso, adesso Adesso facciamo tutto in giro io Brava, brava, brava Io li sto distraendo Amo, non si può Fa vedere Bravo Ho fatto uno Ok, era lui quello che sparavo io Fatto quasi un altro Fatto quasi un altro, Berro Ce l'ho Crecato Un colpo quello lì È un colpo quello, Amon Adesso si era curato Aspetta Mi asso, mi asso Stanno sparando a me Stanno sparando a me Ristunno Ristunno L'ho stunnato uno Non lo vedo, non lo vedo, Berro È sdraiato sulla strada Ma non riesco a vederlo Vabbè, no Parti, parti Berro, che game Che game Sì, cazzo Sì, Cotto Siamo, amore Dopo che mangi Mi ha mai fatto un culo così Mo' bravo, amore Ti ha vinto così Sopra distrazione Adesso manca Portata a casa Da stuzza intelligenza E tanto cuore È arrivata adesso Giulia Vado a prendermi Il mio McFlurry Arrivo Guarda come la ringrazio Giulia Sto arrivando Sto arrivando fuori Arrivo subito Grazie, grazie Non so che cazzo sia Raga Vi faccio Giulia Ma ha risposto un uomo Vabbè Arrivo Ciao Giulia Ciao